E' una piccola intrigante traditrice, non ho bisogno di lei, che ci vuole portare la barca, ecco! Dio caro Sid, ti aspetta una bella sorpresa. Scusa! La Sid, sarò le tatuaggi andate? Nono, no, ti ricordi di me? E' il maggior tomo? Bravi! Senti tu, se ti trovo ancora lì quando torno a casa... Torni, torni! E come fai se ti parla? Cos'è sta? Scusate, vandana! Se trovo una sola cosa fuori posta! Scusate, vandana! Non preoccuparti! Scusate, vandana! Scusate, vandana! Non preoccuparti! Viglio! Scusate! Basta, Jackie! Alla razza, malle! Ok, ok. Si può aggiustare? Certo che si può. Beh, ovviamente. Aaaaaah! L'industzione di una certa entità alla mano! Puzzo di carne appucciata! Forse devo solo... Ah! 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 Che male! Mettiti fuori brutto! Tiserò basso di nottavia! Razza di inutile! Inabitabile! Scorretto! Traditore! Ipocrite! Disonesto di un buono annunità! Ah! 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 Oh! E così sarei io il traditore! Ah! Ah, questa sì che è bella. Ho sentito tutto, sì. Tu e la tua famiglia volevate vendermi al raspo. Che cosa? Che testa di gatto. Ero il piano di quello stupido di mio fratello, ma nessuno lo sta a sentire. Ah, quel pezzo l'ho saltato. Tu hai pensato che ti avevi in tutto? Quando io stringo un patto, io stringo un patto. Ti vanno affogli i capelli. Che cosa? Oh, grazie. Rita, sai. Mi dispiace, ok? Mi sono sbagliato. Forse è meglio lasciarci tutto le spalle. Ok. Penso di poterlo lasciare alle spalle. È una reazione veramente eccessiva. Va su. Rita, non puoi lasciarti qui, su una camerella, in mezzo all'acqua, se giù. Hai tutto quello che ti metti. Intrupolare di nascosto e oregliare le conversazioni degli altri. Non mi sono intrupolato e non ho oregliato. Certo. No, tu ti capisci. Non puoi pensare seriamente a rimollarmi qui così. Non sei così spittata. Ok, non possiamo sentire. Senti, se vorrei darmi una lezione, considerala imparata. Sono sulla camerella e ti imploro. No, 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 no. Però, Roby, guarda in quanti modi. Rita sta chiedendo al tuo cuore. Perdono. Ma come non ti scaldi, l'ordi ghiacciò, anche se è tantissimo. Mi hai perdonato? No. Avevo il terreno che cantassi un'altra strofa. Rita, non stavo vogliando. Te lo giuro. Ah no? Davvero? E ora che faccio il terreno? Beh, veramente, io guardavo te e la tua famiglia. E pensavo a quanto sei fortunata. Fortunata? Con Ticca e Keni? Il nostro patto è valido. Come no, certo. Quattro. Senti, io voglio veramente aiutarti di più. Dammi un compito. Qualsiasi cosa. Motorista, navigatore. Posso portare la panca, se vuoi. Senti, io voglio.